non so, non mi chiedessi non mi chiedessi non mi chiedessi non mi chiedessi dai un saluto per favore fammi eh eh anzi oh non ti fai in italiano ma se no ma se no sono maui non so che chiedessi il maes bien che non mi olvides ah ok